Ciao a tutti i videoamatori e a tutte le videoamatrici di Senza Fissa Dimora e benvenuti in questo nuovo video. Allacciate bene le cinture di sicurezza alla vostra poltrona preferita perché oggi vi ho tradotto un video strepitoso di Idris Aberkan. Per chi non lo conoscesse, Idris Aberkan è un contemporaneo filosofo, una mente libera, un pensatore contemporaneo eccezionale. Scienze della comunicazione, specializzazione di geopolitica, un dottorato in letteratura contemporanea e generale, molte specializzazioni nelle neuroscienze cognitive e nella economia della conoscenza. Questi sono alcuni dei temi dove lui è veramente forte, ma il video di oggi riguarda una delle agenzie segrete, che poi segreto non è, di oltreoceano, cioè la CIA, e io veramente non avrei saputo fare di meglio in assoluto, non avrei potuto neanche immaginare di meglio, quindi non vedo perché non tradurverlo. Mi sembra quasi obbligatorio, anche perché Idris Aberkan è veramente poco conosciuto in Italia, mentre è molto conosciuto in tutto l'ambiente francofono, non solo in Francia ma anche nel Nord Africa, nelle isole, nelle parti del mondo dove si parla francese. Bene, basta, bando alle ciance, vi lascio col suo splendido video, però prima vi chiedo, lo so che non è mai bello, ma vi chiedo di fare un piccolo sforzo, di fare una piccola donazione, perché questa tipologia di video, oltre a essere censurata su YouTube, e quindi vi chiedo anche un aiuto per favore a condividerlo il più possibile nei vostri social, usando quello che voi credete lecito e giusto usare per condividere un contenuto del genere, che per me è molto importante, ma vi chiedo anche un piccolo aiuto, sempre se potete, economico, per sostenere il mio lavoro, perché per tradurre, per doppiare un video del genere sono necessarie veramente tante ore di lavoro. Se volete vederne ancora di questi video, deve avere anche un minimo di compenso, perché altrimenti non me lo potrò più permettere in futuro e voi non potrete più vedere video del genere. Ringrazio tutti quelli che hanno donato fino adesso, è un aiuto fondamentale che mi date, grazie ancora, grazie del vostro supporto, grazie delle vostre mail e buonissima visione. Perché la CIA commette dei crimini ogni decennio? Non è una domanda retorica e neppure mi rivolgo ai giornalisti che non se ne occupano. La mia è una domanda alla società intera, alla politica. Machiavelli diceva che il fine giustifica i mezzi. Così la guerra fredda poteva forse giustificare tutti i crimini commessi dalla CIA? Ma come riesce la CIA a posizionarsi sempre dalla parte dei buoni e controllando i media? Come nel caso di Mockingbird, che ha rivelato in maniera del tutto ufficiale, e questo sì che dovrebbe essere scritto in tutti i libri di storia, che già 40 anni fa la CIA si era infiltrata nelle redazioni di moltissimi giornali, moltissime TV, per far passare dalla parte buona della storia la sua organizzazione. E che già a quei tempi la CIA aveva rafforzato l'etichetta del complottista, della conspiracy theory, che già esisteva, ma che ai tempi dell'uccisione, ad esempio, del presidente JFK Kennedy, fu utilizzata per screditare chiunque osasse solamente anche sospettare che vi fosse la CIA dietro all'omicidio del presidente degli Stati Uniti. E vi ricordo che ai giorni nostri suo nipote, il nipote di JFK, afferma ufficialmente che il sospettato numero 1 per l'uccisione dello zio è la CIA. Il termine complottista, la teoria del complotto, è diventata una vera e propria moda. Esisteva, è vero, ma raggiunse proprio il grande pubblico in quel periodo. E allora perché nei libri di scuola non si insegnano che tutte le versioni ufficiali sono completamente inconsistenti o inventati da personaggi dubbi, che stigmatizzano i complotti, che usano delle tecniche ben descritte nel libro, ad esempio il complosofismo, dando del complottista a qualcuno semplicemente quando non si hanno più argomenti, nonostante che poi tutte le teorie del complotto negli anni si siano avverate vere. E vi ricordo che al mondo c'è ancora una grossissima fetta di popolazione che crede veramente che la Russia si sia fatta saltare in aria un oleodotto da sola, come nel caso di Nord Stream 2. Allora, come riesce la CIA a finire sempre dalla parte giusta della storia, dalla parte degli innocenti? Facile, sono infiltrati nelle redazioni di giornali e TV,
Lo sappiamo da 40 anni e non vi è nessuna ragione di pensare che dopo Mockingbird, dopo 40 anni, le cose siano cambiate, anzi magari sono peggiorate. Lo abbiamo visto durante la guerra in Iraq, che è stata promossa con le stesse tecniche dalle stesse persone. All'epoca c'era un'agenzia che trattava, diciamo, il lavoro sporco, chiamata Campus Watch, creata da un certo Daniel Pipe, e che stigmatizzava chiunque fosse contrario alla guerra in Iraq proprio all'interno dei campus universitari. Vi ricorda forse qualcosa? È normale, è la stessa tecnica, si chiama terrorismo intellettuale e si ripete. Allora, il fine può giustificare i mezzi? Ogni decennio ha visto un crimine commesso dalla CIA, non sono passati 10 anni senza. Le rivelazioni famosissime di Seymour Hersh o di altri come il caso Pentagon Papers o da Julian Assange, Edward Snowden. Ma ciò che è sicuro è che non sono passati 10 anni senza che la CIA non abbia commesso crimini o azioni illecite. Cerchiamo però di fare una critica strutturale invece di criticare la persona. Analizziamo l'organizzazione in genere. La CIA funziona nella clandestinità ed è un obbligo, è normale. Ciò significa che tra gli slogan dominanti c'è che ovunque ci sia la necessità, la CIA detta legge. However, some of them more legitimate than others. One is to run secret wars. Another thing is to disseminate propaganda to influence people's minds. And this is a major function of the CIA. Ciò significa che lo slogan principale è che qualsiasi cosa è ammessa per necessità, anche se è totalmente illegale. Posso in buona sostanza commettere qualsiasi crimine, operare al di fuori di qualsiasi legge, di qualsiasi costituzione, perché necessario. Non so in quanti di voi conoscano SDECE, Servizio degli Affari Internazionali di Controspionaggio, una sorta di raccolta di documenti come sostanzialmente se fossero gli altri a spiare, non la CIA. Il vecchio agente di spionaggio Alan Sure ha spiegato nel suo libro che sostanzialmente sono gli altri a spiare, noi ci documentiamo. Eliminando tutti questi aspetti di propaganda, o come si dice oggi livelli di comunicazione, cerchiamo di essere un po' più pragmatici. La CIA opera nella clandestinità. In gran parte sono dei veri e propri delinquenti, dei criminali, che possono muoversi come dei criminali sotto protezione e incoraggiati ad essere fuori legge. Quindi, cosa c'è di meglio per un criminale che infiltrarsi in una organizzazione criminale? L'OEFS, Ufficio di Servizi Strategici, ha utilizzato Lucky Luciano, ad esempio, per infiltrarsi nella mafia italo-americana per sbarcare in Sicilia nella famosissima operazione Husky. Una delle ragioni per la quale il generale Patton ebbe la vita così facile e riuscì a percorrere moltissimi chilometri in Sicilia senza nessun intoppo. Lo stesso ufficio piazzò molti mafiosi in incarichi chiave che nel dopoguerra si occupavano di mettere personaggi filoamericani alla testata dei governi europei, a partire da tutti i mafiosi che sono diventati sindaci, come Calogero Vizzini o come Vito Genovese. Tutto ciò è molto interessante e spiega perché quando voi vi volete infiltrare in un paese, passare per il crimine organizzato dello stesso paese è una garanzia di successo, fino al punto che certi paesi sono stati obbligati a controllare meglio il proprio crimine organizzato. Vladimir Putin controlla attraverso il KGB la parte consistente e influente del crimine organizzato russo per evitare ogni tipo di infiltrazione da parte americana. La stessa cosa la fanno i cinesi con la mafia cinese per evitare ogni infiltrazione. E succede che quando avete delle rivoluzioni colorate a Hong Kong, ad esempio, la CIA non può passare per il crimine organizzato e quindi utilizza delle ONG. ONG che spesso si trovano contrapposte alle varie mafie, soppresse poi anche dalle autorità, in quel caso cinesi. La triade organizzazione mafia cinese qualche volta ha mostrato un certo grado di indipendenza, come in piazza Tiananmen. In quell'occasione gruppi vicini alla triade hanno partecipato e si sono infiltrati in organizzazioni dissidenti e ostili all'Occidente, collegate alla CIA e ai servizi segreti occidentali, che poi hanno aiutato a espatriare 400 di loro in Occidente, in Europa. Anche noi in Francia abbiamo avuto la stessa cosa. L'affare Charles Pasqua è conosciuto a tutti nel caso Peretti, del quale controllava ed era controllato tutto il Partito Socialista francese, partito sostanzialmente di centro.
La stessa cosa in Italia è successa al centro, dove il partito politico era controllato sia a livello della NATO sia a livello della CIA, senza parlare poi della loggia massonica P2 fondata da Licio Gelli, dove erano presenti gli Stati Uniti che l'hanno pure ammesso, e a livello di caricatura anche Hollywood l'ha ammesso nel film Il Padrino 3. Sotto falso nome infatti c'era la presenza di un certo Licio, anche se in alcuni dubitano che le sue referenze siano molto più simili a Giulio Andreotti, che aveva tra l'altro tantissimi soprannomi come il Papa Nero, Belzebù, la prima lettera dell'alfabeto, il Divo, eccetera. Il gran bel film di cui parla di lui, ma sempre senza mai nominare la CIA. E quando la sua carriera stava finendo, questo libro ne parla molto bene, si parla di Gladio e dei servizi segreti, create come dei cuscini nel caso in cui il paese corresse il rischio di diventare comunista. Durante la guerra fredda vi erano organizzazioni del genere in Turchia, in Grecia, in Italia e anche in Francia. E queste organizzazioni, dette Stay Behind, come vengono ben descritte nel film di Alain Delon e Klaus Kinski, Morte di una carogna, queste organizzazioni terroristiche dovevano rimanere nel paese che rischiava di diventare comunista in periodo elettorale. Bologna la Rossa era l'esempio del film, ma avevano al loro interno dei vecchi fascisti come Stefano Delle Chiaie, un personaggio orribile di cui molti libri si sono occupati lui. E Giulio Andreotti cercò pure di politicizzare anche questo avvenimento. Lui, che era cattolico e cristiano, a partire dal 1991 cercò di sconfiggere e portare allo scoperto queste organizzazioni. Fu poi la CIA stessa a farlo cadere. Se la CIA decide di uccidervi, lo fa con character assassination, cioè venite assassinati mediaticamente, che è molto più efficace. Normalmente basta qualche dossier, qualche scandalo o qualche rapporto compromettente che viene reso pubblico su di voi. E questo da solo è già un movente plausibile. Se un'agenzia di spionaggio ha fatto bene il suo lavoro, ed è il caso della CIA, le vittime devono essere incapaci di dimostrare la colpevolezza della CIA stessa. Giulio Andreotti si trovò pluriaccusato e condannato da molti dossier che uscirono praticamente contemporaneamente e che si sono trovati nelle mani dei giudici giusti al momento giusto. E anche lui stesso infatti dichiarò che si trattava di una vendetta della CIA. Successe la stessa cosa a Dominique de Villepin, che, come disse ai tempi con Condoleezza Rice, fu punito per essersi opposto alla guerra in Iraq, che tutti sappiamo essere stato un vero e proprio bancomat per la classe politica americana e soprattutto per l'industria delle armi. Ma questa è un'altra storia. E ritorniamo alla CIA, che deve infiltrarsi e avvicinarsi al crimine organizzato. L'operazione Barry Seal dimostrò i legami della CIA con i trafficanti di droga. Fece altrettanto con lo scandalo Iran-Contras. Insisto, da quando la CIA esiste commette dei crimini enormi ogni 10 anni. E la cosa incredibile è che ogni decennio si riposiziona dalla parte dei buoni, dalla parte giusta della storia. Si sa per certo che ha fatto dei crimini negli anni 50, negli anni 60, negli anni 70, negli anni 80, negli anni 90 e nel 2000. Ma oggi è ok, è pulita. Nel 2020 la CIA non farà nulla di male. 1950, colpo di Stato in Iran, ma non solo, anche in America del Sud, dove è rovesciato un paio di governi, ma si sa, cose che capitano. Coincidenze. 1960, operazione Midnight Lady Max. Tutto ufficiale quello che vi racconto. La CIA drogava degli agenti con LSD a loro insaputa. Per 20 anni, dagli anni 50 fino agli anni 70, l'operazione MK Ultra, con il controllo della mente attraverso la coercizione e le torture, drogandoli, violentandoli, di tutti i diritti fondamentali dell'uomo e dei prigionieri, senza mai pagare le conseguenze. Questo fino agli anni 70. Tutto era illegale nell'operazione MK Ultra, ma hanno continuato imperterriti. Questo è quello che è successo negli anni 50, 60 e 70, ma poi è arrivata l'operazione Phoenix, col vero e proprio sterminio di massa dei vietnamiti. Poi la famosissima e famigerata operazione Condor, durante la quale si recuperavano sistematicamente i mercenari dal Nord Africa per formare delle milizie armate in Argentina e in Cile, sulla base della famosa scuola americana, con l'appoggio incondizionato a Pinochet e al suo regime, e poi il colpo di Stato contro Salvatore Allende, passando per la guerra dei sindacalisti e dei camionisti che finanziarono attraverso la mafia i casinò di Las Vegas. Tutto declassificato e documentato. Le implicazioni dirette nell'assassinato di Jimmy Hoffa, che ancora oggi è irrisolto e viene attribuito alla mafia. Tutti sappiamo poi dei legami tra la CIA, la mafia nell'affare della Baia dei Porci, non solo con Lucky Luciano per lo sbarco in Sicilia,
Ma nell'operazione della Baia dei Porci si suppone che la mafia abbia preso parte anche nell'assassinato di JFK. Ripeto, tutto declassificato e reso pubblico. 1980 Iran-Contras e l'affare Barry Seal, 1990 i programmi di tortura e le prigioni segrete della CIA, tecniche di interrogatorio alquanto discutibili e violenze sui prigionieri, e poi oggi le uccisioni attraverso i droni rivelate da Julian Assange. Comincia ad essere abbastanza? Che ne dite? È sicuramente un problema strutturale, non facciamo una colpa solo della CIA, fanno la stessa cosa i russi e i cinesi, ma dappertutto il fine giustifica i mezzi anche quando si infrangono le leggi e la soluzione è avvicinarsi al crimine organizzato. Vedete, per infiltrare un paese serve infiltrare a sua volta le organizzazioni criminali. Per questo è necessario che da parte di ogni Stato ci sia un controllo del proprio crimine organizzato per preservarlo da ingerenze esterne. Può sembrarvi folle, ma è la realtà. È machiavellico dirlo, ma se non lo fate voi come Stato, lo farà qualcun altro e lo utilizzeranno per infiltrarsi all'interno della nazione. È per questo che il Partito Comunista Cinese ha un controllo pressoché assoluto sulla Triade. Per lo stesso motivo Putin ha un pugno di ferro sulla mafia russa. Certo, le oligarchie russe hanno delle influenze, pagate a volte al prezzo della vita, così come per Londra o per gli Stati Uniti, ma strutturalmente funziona allo stesso modo. Queste organizzazioni come la CIA sono naturalmente clandestine e illegali, operano attraverso canali illegali e criminali, passando per le vie di mezzo, come abbiamo visto nel caso di Giulio Andreotti o come abbiamo visto nel caso di Silvio Berlusconi, che sono stati perdonati dei loro crimini fino a quando sono stati pro-guerra in Iraq, ad esempio, pro-NATO, tutto andava bene con la Casa Bianca. Quando invece la loro posizione è cambiata e sono andati contro, ad esempio, l'operazione in Libia, ecco che sono usciti tutti gli scandali che sappiamo, ancora una volta creando un caso plausibile. Dopotutto anche il KGB non è che si comportasse meglio, che all'epoca era sicuramente il migliore in assoluto. Furono loro a inventare gli interventi nei campus universitari, ad attuare la demoralizzazione, la destabilizzazione, le ingerenze nelle università, tutto per indebolire il nemico e fargli bere tutte le porcherie possibili, senza che abbia neppure una minima reazione. Il KGB in questo era il migliore in assoluto e la CIA ha dovuto reagire per non essere soppressa. La CECA e il KVD erano dei barbari fermi al Medioevo in confronto. Sopprimevano e commettevano le peggiori violenze in stile Pulp Fiction, ma loro lo facevano veramente. Torturavano e facevano sparire letteralmente ogni avversario, i veri e propri criminali. Gli avversari politici venivano fatti sparire e torturati. Ai tempi che Brezhnev fece un colpo di stato contro Khrushchev, quest'ultimo fece una dichiarazione incredibile. Brezhnev infatti lo stava accusando di una sfilza di reati. Lui disse: stop, fermatevi, voi mi state accusando delle peggiori cose, ma pensate se aveste fatto la stessa identica cosa ai tempi di Stalin. Neppure ad una piccola pozzanghera sarebbe stato permesso di incrociare il suo cammino. Se la CK di allora, il KGB di oggi, si fosse occupato di voi, nulla sarebbe stato permesso se non era il potere dominante a volerlo. Ma vorrei concludere con quella magnifica e leggendaria citazione di Martin Luther King, che è stato per anni perseguitato dalla CIA e dall'FBI, che disse: il buio non può scacciare il buio, l'odio non può scacciare l'odio, la violenza non scaccia la violenza. Non è perché il KGB è stato abominevole che dobbiamo accettare i crimini della CIA. La società si dovrebbe chiedere fino a dove hanno il diritto di andare queste organizzazioni e perché la CIA, che ogni decennio è sporca di sangue, come è possibile che venga difesa dai media e che non paghi mai per i crimini commessi?